Stralcio da un poemetto di Federico Garcia Lorca, Grido a Roma. Ma il vecchio dalle mani trasparenti dirà amore, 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 acclamato da milioni di moribondi dirà amore, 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 nel tessuto di tenerezza dirà pace, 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 tra brividi di coltelli e meloni di dinamite, dirà amore, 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 finché le labbra non gli diventeranno d'argento. Intanto, intanto, i negri che portano via le sputacchiere, i bambini che tremano sotto il pallido terrore dei direttori, le donne affogate in oli minerali, la folla di martello, di violino e di nube, deve gridare finché non le rompano la testa nel muro, deve gridare di fronte alle cupole, deve gridare pazza di fuoco, deve gridare pazza di neve, deve gridare con la testa piena di escremento, deve gridare come tutte le notti insieme, deve gridare con voce così lacerata finché le città non tremino come bambine e rompano le prigioni dell'olio e della musica, perché vogliamo il nostro pane quotidiano, fiore lontano e perenne tristezza sgranata, perché vogliamo che si compia la volontà della terra, che dà i suoi frutti per tutti. Fermatevi.